A che numero devo essere? Tu sei il 3, ho 4 peo, ho 4 Ok? Andre 2, Andre 2, Giulio 3 Vado, 1 2, 3 4 5 9 Lo sapevo che me lo sbagliava La Sabri Epica Il libro della felicità su Amazon E in tutte le librerie E buongiorno mi amate poso le paperotti gamers, gamer boy, gamer girl E felipini, e ciottolini, bradi pelli Eccoci qui, ci ho messo un quarto d'ora Perché in questo momento sta comparendo l'amico Felipe Peo Ciao Peo What's up boys, it's me your boy Voi ancora non l'avevate visto su questo canale E ora sta per comparire L'amico più amicoso che c'è Andre Mmm Non potrei chiamare Giulio, stavo bevendo Eh no, ma perché Giulio è per ultimo, perché lo conoscono Ah ok Buonasera a tutti E adesso Quello che più conoscete Perché spessissimo è con me sul canale Il mio amico Giulio Ciao Sto sponsorizzando il tuo libro Grazie Anche qua ci sono due miei libri dietro Anzi nostri Perché vi ricordo che questo qua è il primo libro di coppia che ho fatto con Alessio Lo potete trovare su Amazon e in tutte le librerie Amici siete pronti? Perché oggi, siccome finalmente io, Andre, Cereale, abbiamo visto tutto Squid Game Io ho visto tutti i giochi dal vero E quindi voglio provare a fare un episodio No, dal vero, nel senso che li ho visti tutti Voglio provare a fare un episodio con voi Quindi con quattro webcam E giocare Visto che adesso sappiamo magari i trucchetti del mestiere Eccetera Facciamo una bella prova E giochiamo a Squid Game Ma tra l'altro Raga, devo dirvi una cosa Non rimaneteci male Ho scoperto che bambini delle elementari Hanno visto Squid Game Ci sta Cioè No, raga Bambini di 6, 7, 8 anni Cioè, noi lo stiamo facendo perché è un gioco di Roblox Ma ragazzi, ma come fate? Ma i vostri genitori veramente vi hanno fatto vedere una roba del genere Io ce lo vedrei a mio figlio fino ai 18 anni Vabbè, che gli hanno detto Se non fate i compiti, vi facciamo giocare a Squid Game Ah, beh, certo Guarda che sono tutti giochi ispirati da giochi per bambini Esatto Sì, certo Non lo metto in dubbio Però la serie è molto cruda In Corea le bambini giocano così Eh, ma se c'etti un po' di sale L'acqua bolle, magari scuoce Vai, pronti? Unitevi a me su Roblox Velocissimi Perché altrimenti Non entrare nella stessa partita Si gioca al gioco del calamaro Ho visto un meme che mi faceva troppo ridere Era tipo In Italia Squid Game In Corea Squid Game In America Squid Game In Spagna Il gioco del calamaro Vamono se il calamaro Sempre in Spagna sono strano È il gioco del calamaro Ci siete? Ci siete, raga? Ma come faccio? Non mi facceva Vai sul mio profilo Veloce, hai 23 secondi Ottimo Ottimo Dov'è quel nannerottolo del mi dimmi? Vedete qui dove sono io? Sul letto Giulio lo vedo? Eccolo il nannerottolo Andra lo vedo Mi manca Peo Ma perché Andra è sempre minuscolo? Avviamento Roblox Un nano maledico Perché non ci sei, Peo? Ok, sono him No Ah, ce l'abbiamo Peo Cuba Forza, veloce Correre Correre, correre qui dentro, raga Se no non partiamo, eh Andale, andale Ci siete? Io sto entrando Allora A logica Ormai lo sappiamo tutti Il primo gioco è Un, due, tre Stella Che non si è ancora capito Se è stai là O forse è giusto Stella Perché mi hanno detto Che comunque Nelle altre nazioni È sempre Stella Forse è Stella Perché non riesco a entrare, raga? Vedo tutti che sono entrati Ma noi che siamo qua Perché? Ah, forse perché Non l'abbiamo fatto in tempo noi Sì Per colpa di Peo Marchiamo tra un minuto Un minuto e trentuno Allora In questo minuto e ventotto Peo racconterà una barzelletta Non ero pronto Lo sapevo Adesso la racconti C'era un caffettino Un caffettino Un caffettino Un caffettino È arrivato Giulio E l'ha bevuto Non capisco Quelli che guardano la casa Non capiscono le vostre citazioni Ma neanche io le capisco Vai tranquilla Beh, non è Nessuno la capisce Allora commentate qui sotto Con caffettino Dovete proprio scrivere Però con una F e una T Caffettino Eh sì, certo Caffettino E senza zucchero se possibile Con dolcificante e latte freddo a parte Grazie Mancano 54 secondi Aspetta raga Tutti insieme adesso Dobbiamo fare un balletto Nella vita vera 3 2 1 Via Spero che lo abbiate fatto Di brutto Purtroppo l'ho fatto Ah perché io l'ho fatta Hai visto che ho un bongo cat Nella tasca della giacca Dov'è il bongo cat? No, è bellissimo È vero, che carino Ma perché sei vestito da Squid Game? Ah ma anch'io sono vestito da Squid Game Ma è Dai raga Vi immaginate la La Tutti in Squid Game Però con il numero 143 Ah per chi non lo sapesse 143 È il mio nuovo merchandising Ed è il codice per dire Che vi amo 1 equivale alla lettera I Quindi Ai che male Sì giusto I love you Contate i numeri delle lettere 143 I love you No vuol dire 1 Vuol dire voglio 2 Cafetino Non è vero Allora in questa sono bravissima Ma io non ho l'audio Neanche io È difficilissimo senza audio Ditemi che sono i semafori I semafori Ma che semafori? Cosa siamo? È venuta la Squid Game Sì No nel senso che in alcuna È luce rossa e luce verde No raga lontani da me Ma dai Ma cosa mi è successo? Oh ma sta tipa mi cammina in testa Ma cosa vuol? Ah raga questo si può spingere gli altri Vi si premette un No Andre Potete spingere con questo eh No Dai già cosa dobbiamo fare no? Dov'è? Dov'è Peo? Che voglio spingere Peo? 138 secondi Non mi fa spingere Comunque volevo dire Che ormai non muore più nessuno Cioè a questo gioco qua Non muore più nessuno E beh In realtà uno sparo si è sentito Uno solo però Di solito moriranno in tantissimi Aiuto Ecco Ecco Due Chi è che è morto? Oh Maria mi vuole spingere Peo Aiutami Ma mamma mia quanto siamo concentrati Qua No Bruma spinto Cosa ti fai per terra Giulio? Quella Perché eri per terra Giulio? Bravo Ti vendico io Non ci credo Uno è arrivato è morto Io sono arrivata Ragazzi ho provato a vendicare Giulio Ma io sono vivo eh Maria Staringo Bacinco Mi ha fatto troppo ridere Giulio Quando sei caduto Che sembrava la scena del film E non ti ha beccato Cioè solo tu sei riuscito a cadere qua E non morire Ma ma spinto Non son caduto Ma com'è che si fa? Fermo? Ah così Ah vedi Ti ha spinto così Ma guarda che giro faccio Ma chi è quello là indietro? Quanto No Pazzi non andate là Che vi ha Ah ok Se avete forse passato la Basta Basta Peo Basta Siete il fai Ma chi è quello? Guardate questo per terra come gira Ma basta raga Ma dobbiamo impegnare Andiamo da Andre Dove è Andre? Dobbiamo impiegare il tempo in cui sta gente ci mette 150 anni ad arrivare Andre c'è un anetto come te Ma basta No raga mi state facendo morire Ma guardalo Ma c'è uno che fa già 360 Ho degli amici Ma avete finito di utilizzarmi come trampolino? Ho degli amici stupidi ragazzi Molto stupidi Ho abbiamo finito Ma signori voi sapete cosa dice la canzone? Sì tipo il fiore di loto è qualcosa di loto Ah Ok ci siamo raga Io voglio il triangolo Ho visto Squid Game e quindi voglio il triangolo Mi sa che qua però non si sceglie Taglia il biscotto seguendo le rire Ma se non paglia il biscotto Non ti ustionare eh Il biscotto si rompe e sarà eliminato Dobbiamo ancora farlo Non l'ho ancora fatto Le ustioni Le ustioni è vero No raga ho l'ombrello No raga ho l'ombrello Ho visto qualcuno morire davanti a me No raga Ma che avevo un tipo davanti Pensavo di essere io È difficilissimo L'ombrello Questa c'è la stella Dov'è? Pera pepera Chi è che divo No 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 Raga lo giuro Ho l'ombrello È caduto feo Dovrei un po' leccarlo Sapri 16 secondi Tac Tac Sapri 10 9 8 Ma sono morti un sacco qua Guardate che roba Per forza avranno avuto l'ombrello come il mio Guarda che era difficilissimo l'ombrello Io avevo il cerchio Cerchio Il più facile è il triangolo Poi c'è il cerchio Io avevo il triangolo Eccolo Figuriamoci Allora raga Gruppiamoci No raga Gruppiamoci Esatto Ci sono le botte Nascondiamoci qua sopra Venite tutti No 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 Non state vicino a Andre che ci ammazza eh Ma se vi ho portato Andre è il nano difensore Ok nano difensore Tutti insieme Oh Diana Mandiamola via Mandate via quella tipa lì Bravo Andre Andre subito inizia a spingere Andre tu sei il difensore eh Non devo morire io Perché è il mio gameplay Mi raccomando Tutti gli altri sono sacrificabili Sì Guarda Diana Ma tengo d'occhio Abbiamo le mazze da baseball Prendiamo in mano le mazze da baseball Diana le vuole prendere secondo me Diana mannaggia Vieni qua Diana Vieni su Ok Ci rifaccio i denti Come si usa la mazza Non vedo niente No non colpire Peo No non colpiamoci tra di noi Non vedo niente Ok 90 secondi Ragazzi Andiamo a ammazzare qualcuno Ma che devi ammazzare Io vado No Peo Avevo ammazzato Vabbè è spacciato è andato Bambino vieni qua bambino Eh bambino Ma sti bambini qua guarda Ma no però effettivamente ragazzi Ci muoviamo in quattro Li buschiamo Andiamo Andiamo insieme Su Diana su Diana Madonna Ma no povera Diana Ah no Sabri te l'ho preso Ma Sabri ha colpito me ragazzi Ma scusate non volevo Io volevo colpire Giulia venite vicino Andre l'ho ammazzato uno Andre l'ho ucciso uno Ho ucciso uno E sto uccidendo Diana Oh aspetta Ander Su Diana Su Diana Giulia scappa via Hai troppa poca vita Hai metà vita Giulia deve andare via Ammazzatela No Giulia la capito me Me l'hai tolta me Me l'hai tolta tu la metà vita Penso un po' te Giulia vai via perché hai metà vita Eh vado via No Veo aia L'arriva Diana a finirmi raga No Giulio vieni con me sul letto Ti difendo io Vieni dritto qua sul letto Mi dimmi uccidi Diana Ti sto provando Vengo da te Giulio Ok ti sta recuperando la vita Sei quasi pieno ora Ok Guarda questo come vuole Andre Lo veniamo Lo veniamo Non toccare Ah ma è Andre posto Questo qua Aiuto Come c'è con me Giulio sei volvita Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua C'è solo un gano nella stanza Non si tocca al mio nano Bambino Ma pochissima vita Dai lo ammazziamo Ammazziamo il nano Ammazziamo il nano Ok È sopravvissuto No Sì Mi è scaduto il tempo Eh vabbè Mi dispiace nano Andiamo a ballare sul suo corpo Ah ma la gente si continua a menare Raga occhio Non è finita eh Ok Noi non ammazziamoci però Raga è stato bruttissimo però Ammazziamo il nano Ve lo dico eh Signori non l'ho mai fatto Questo che devo fare Non lo so Ah ho capito Ah questo è tipo una specie di labirinto Se sbagli strada muori Ah Veramente Andiamo tutti insieme allora Sì è praticamente L'acqua è tossica Esatto C'è l'acqua che sale Devi riuscire a finirlo in tempo Oddio raga ma questo non lo sapevo È nuovo Sì è tipo Cioè questo qui non è un gioco che c'è nel film Ma serve a simulare quella scena delle scale Ah ok Andri vai avanti vai Ok È tipo parkour Andri avanti che se muore lui Almeno Esatto Sappiamo quale strada non prendere Io raga voglio menare Diana Mi sto sulle balle Anch'io un po' Però qua non si può spingere Non si può fare niente Meno male Ma è normale che Seguiamo la massa Ci sta questa roba di seguire la massa Io penso proprio di sì in realtà Ok Non pensavo ci mostrano giochi nuovi Che bello Aia lì c'è qualcosa Ok Sono praticamente l'utile Sabri qui devi saltare attraverso il cerchio Devi saltare qua Ho paura già Ah ma è un parkour raga Nooo Sono saltato un po' troppo cozzine Sei caduto Peo No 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 però Quando ho scommetto un parkour L'ho già saltato Raga no bisogna entrare in quel buco lì Ma no ma che dici Eh sì eh No no Devi schiacciare No no gamer Do vai Ah non sei tu No io sono ferma Siamo sicuri eh Non mi ha convinto No raga bisogna andare avanti Bisogna andare avanti Venite venite Ma la freccia dice di qua No Non sto capendo Non mi ha convinto Perché batte il cuore Anche a me ha batte il cuore Ok ok dovete venire avanti Dovete venire avanti Corriamo corriamo Ma le istruzioni sono poco chiare qua C'è il salto Mi sono messi per niente No Alcuno è caduto Sono caduto Sono caduto No Veo Ci hai abbandonato No raga ma siamo matti Sono morto Sono morto E beh sei caduto No Raga è difficilissimo questo eh Uh Ma ok Raga non ci credo Che lo sto per fare No sono morta Sono caduta Sono caduta Ma posso andare avanti Ma no perché lei scioppa No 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 Raga sono morta Sono morta Sono morta raga Sono morta Io sono arrivato alla fine penso Respawn Io posso respawnare Oh è caduta Aspettate che pago Oh no No Sono contro No sono contro giugno No come avete già iniziato Volevo respawnare anch'io Rispetta sabri Rispetta corri Eh non posso Qualcuno mi registra il gameplay raga Qualcuno riesce a registrarmi il gameplay Click to pull Ma il mio amico non sta pullando No Pulla Io sto schiacciando raga Eh io sono tipo baggata Non ho visto quello che avete fatto Non so se qualcuno Tu hai sciampato La tipa è appena morta Sì ma siamo solo io e te Come si fa Andre Vai avanti tu No dai vai avanti tu No Uno a testa Dai bevo un minuto Vai Sabri devi saltellare per bene Saltelli Un Tocca a te No no Andre Fidati di me Salta in mezzo C'è un trucco Ma che trucco mi hai dato Fai schifo Ma no ma è vero è vero No Ho durato uno in più Cioè se praticamente Io sospetto Non c'è più nessuno Vedo io morta Eh ma infatti Ritorna alla lobby Niente abbiamo perso Abbiamo perso Eh sì Cioè probabilmente perso Ma avete vinto voi due Io ho vinto Eh no in realtà Io ho pagato Non ha vinto nessuno Raga È che per vincere Vincere devi finire Tutti i giochi Non ci credo Io non l'ho mai visto La fine di questo Non vorrei dire Ma sono arrivato E perché manca ancora Un round di notte E le biglie Esatto E questo qua però In teoria doveva essere l'ultimo Perché nel telefilm Questo qua era l'ultimo gioco Eh ma sono in ordine sparso Vi dico questo Niente Vabbè io sono morta Nel gioco che ancora Non esisteva praticamente Perché io e Peo Siamo morti nel parkour Ah ok E niente vabbè Allora dovremo allenarci Nei parkour Se conoscete qualche altro Gioco tipo di Squid Game Qui su Roblox Ha fatto dei giochi nuovi Scrivetelo Scrivetecelo qui sotto Nei commenti E ragazzi Niente Non siamo stati molto bravi Ma proveremo a recuperare Io sì Detto questo Sì è vero Tu sei stato quello più bravo Di tutti Diciamo che Tra i quattro E il vincitore Sei stato tu Andre il vincitore Vi manda un bacio Io sono l'ultimo Giulio vi manda un bacio Ciao Io Peo Siamo i perdenti Anzi tu Peo Prima di me Perché sei morto prima Vi mandiamo un bacio E vi diamo appuntamento A domani Con il prossimo video Ciao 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 Capetino Capetino